Mangiava i peli di una passante come fosse uno snack, cosa? Tu guida che io ti vengo dietro, e cosa? Dani alza le mani, ci sono i cani, e domani? Fiu merda, c'è mancato poco, suonare il campanello con il pene anticostituzionello I fianchi sono più leggeri, con la maionese Ho la figa nel culo, che c'è una riga nel muro Mi piace bere frullati di merda Cosa? Cosa? Fu denunciato per violazione della legge Cosa? Cosa? Ma a spompinare come una spirabombolo Cosa? Cosa? Il poliziotto appena sferginato le orecchie di muni E sale di zia per cittare il suo marito mettendogli la figa sullo scato PALLARE!